Katastoli! Come? O Carcassol! Come basta! Poggi! Poggi! E katastoli! De poste a rassi! Di tutta l'Italia! D'attiva il spazio! E katastoli! Di tutta l'Italia! Di tutta l'Italia! Non ci vediamo, non ci vediamo, non ci vediamo. Non ci vediamo, non ci vediamo, ci vediamo, ci vediamo, ci vediamo. Non ci vediamo, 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 ci vediamo. Grazie mille Grazie mille